Una delle più belle pergamene, una delle più belle storie che io abbia mai visto. E quindi, Alice Davide, o nuova cosa, unica sostanza che oggi prende forma, cercate di rispettare la bellezza e l'unicità di questo percorso. Perché ora i protagonisti di questa favola stupenda siete voi. E io, da parte mia, Brucaliffo, posso solo che farvi i migliori auguri. Viva gli sposi! Volevamo chiudere con una semplice frase. Alice, Davide, ridete, ridete sempre. Perché in ogni angolo della vostra vita c'è un colore che vi aspetta. Solo voi, con i vostri soggetti, potrete calcolare. Ed ecco che la vostra favola viene inizio. Grazie. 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 Grazie a Davide. La sposa mia figlia. Speriamo che la stessa. Speriamo che lei è sempre la corda. Speriamo che lei è sempre la corda. Non si demorasse, non si può da sempre. Però c'è anche il fatto. La fine può essere a riunirli senti insieme. Come voi fanno con me. Speriamo che lei è sempre la corda. Però, adesso, queste cose che potete stiamo vedendo. Se c'è dei bisogni, noi ci siamo sempre. Come la famiglia. Come la famiglia. Come la famiglia tua. E altre cose voglio dire. Speriamo che la strada continuino la fiesta da una notte. Purtroviso. Quando siamo avviati, faremo pur di più. A me ne vediamo che un cuore fino alle otto non devo conoscere più. Comunque, grazie di nuovo. Grazie a te. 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 Noi. Dai, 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 dai. Sì, guarda. Sono da fuori adesso. Scampi. Grazie. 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 Grazie.